Ah, inizia come Breath of the Wild Quello che invece che mostrare il mare mostra il cielo Stanno ricostro Cos'è quello? Le rovine di orbo? Aveva le sfere Zelda Link Allora non muore, evviva! Evviva! Allora non muore! Allora non muore! Allora non muore! Finalmente so cosa devo fare È qualcosa che posso fare solamente io Una lacrima Osserva attentamente l'avvento dell'autentico re E la nascita di un mondo nuovo Galos Earth Oddio Bellissimo Vedi, tu non sei su Link Sei la nostra ultima speranza Link Vienimi a cercare Viva Confermata Zelda Viva Zelda è viva È viva È viva Ah Non so che dire Non lo devo rivedere, scusate Scusate, lo devo rivedere No lo devo rivedere Nego Scusate, lo devo rivedere L'anima È viva Scusate, l'anima Scusate, l'anima Grazie a tutti.